Appassionati di futsal, buonasera dal Palatolive e benvenuti alla 17ª giornata in campo Cyber Telaniene e Lynx Latina. Arriva Giao Team di prima, filtrante per Sanna, allarga tutto per Schirina, ottima azione della Cyber Telaniene che non trova, e poi all'improvviso Mazzoni la sblocca con una bomba. Nazionale maggiore, la convocazione ancora una volta di Angelo Schirina. Attenzione perché adesso Cullani ha spazio, la bomba di Cullani, la seconda, e ancora la parata, si salva in Latina e poi il palo e arriva alla fine Edu Villalba per il raddoppio giallo-nero. Istruzioni, questo, attenzione perché c'è Sanna, ancora la botta del numero 29 giallo-nero che trova la rete del 3-0. Stavolta c'è Taloni, lo serve, Taloni prova il tiro di prima, la parata di Maggi, tunnel di Villalba, prova la conclusione, il pallone rocambola nei piedi di Lo Cicero, ma Lemao capisce tutto, riparte Daniele, è un 3 contro 2. La palla passa e l'arbitro assegna la rete da un tiro di Villalba. È carambolato in rete, nulla ha potuto Maggi, continua a girar palla adesso in Latina, poi Greco, la conclusione. Siamo di nuovo qui al Palatolive per assistere insieme al secondo tempo della sfida tra Cyber Telaniene e Lynx Latina. Arriva Edu Villalba in difficoltà sul controllo, la grande botta di Lo Cicero, la grande risposta di Giao Team. Sanna anticipa, è solo davanti a Maggi, il tocco sotto, palo interno, poteva essere un gol bellissimo. Ora Nas, ancora l'ennesimo pallone recuperato, prova la conclusione in porta. Villalba può andare contro Schleder, ancora Villalba, il tiro di Villalba e trova una grande rete Edu Villalba. La palla alta, Lo Cicero la stoppa, prova la gran botta, poi filtrante per Mirko Medici che trova la rete. Mirko Medici, 6-0 Cyber Telaniene. Gran parte del gol deve essere attribuito a Giao Team. Johnny la lascia scorrere per Lo Cicero, ancora Johnny, pallone di ritorno. Schirina, Villalba per Mazzoni che può andare solo contro Aiello che non è portiere, pallone sul secondo palo e arriva il poker di Edu Villalba. La Cyber Telaniene segna la rete del 7-0. Mentre il Latina proverà con tutte le energie rimaste. Attenzione perché Sanna prende il pallone nella propria metà, nella propria area di rigore e trova un grande gol. Ora traversa, non trova poi il pallone Johnny sul tentativo di rovesciata. Poi ancora un palo di Rable, anche sfortunatissima il Latina. 10 secondi, c'è Villalba, Sanna, la finta e anche Rafael Sanna realizza la propria tripletta. Inizia nel migliore dei modi il 2020 casalingo della Cyber Telaniene che trova la prima vittoria in campionato, primi 3 punti